se tu uscisse fuori un maschio mi piacerebbe chiamarlo o Alan o Kevin meglio Kevin o fai per Costner ma più che per Costner o faccio perché il nome che mi ha un senso di rispetto capito o senti come il nome c'ha possenza capito Kevin capito mi piace grazie